La testa è libera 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 è la terza volta che prendo non è che vuoi la caccia ci fa non è che vuoi non è che vuoi non è che vuoi la caccia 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 bravo non è che vuoi la caccia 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 faccio la caccia non è che vuoi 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 la caccia bravo la caccia non è che vuoi la caccia gestiamo la caccia ragazzi mettiamo la caccia grazie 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 dai grazie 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 Sì, bravo, arriva! Sono, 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 sono! Oh! Gioca! Vai, vai, vai! Oh! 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 Si, no! Ciò nonito! Vai, vai, vai! Arbitro! Sei sulla palla! Sei sulla palla! Marchi, marchi! Sì, ma ragazzi, non ci uscirà. Non tutti, non tutti. Stratta la maniera, gambe, fermi! Progi, progi, progi! Sì, non so, non so. Io, io, io! Allora, si scusate. Lari, l'hai ci matto? Io e? Sì, però che si matto? Non so, non so. Non so, non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Non so, non so, non so. Sì! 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 Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Oh, Gabby! Oh, Gabby! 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 Non so, non so, non so, non so, non so, non so. Oh! Come ricordo il partito? ugo ... Su, ragazzi! Mottokel! Lo so, anche se! Lato! Ciccati, doppio, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio, il trivolo, senza farmi ci stanno sbagliando. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio. Ciccati, doppio, dai che devo andare a baciare l'especchio, dai che devo andare a baciare l'especchio. La, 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 la ... La, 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 la ... Ciccino, c– Dai esponchi, dai, dai, dai che c' pripa, dai, dai ki ma, dai! Dìa che ci vediamo! Dèo, vai André, le alune, Dìa, orders thing that no, dood. Oh, Biuco! Biuco! Biuco, GO, Biuco! J backed up the sack! Come ola Biuco, come ola Biu? Come vieni ola Biuco! Non è sempre! Oh! Oh! Tiro! Compaglia! Vado! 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 Oh! Ce l'hai, dici! Nico, Nico, Nico! Non dà di spazio! Non dà di spazio! Non dà di spazio! Non voglio andare! Vado! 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 Dai casa! Dai casa! Piano! Piano! Non mi sono! Passi i conti! Passi i conti! Non metto! Fai i mati! Yes! Oh! Oh! Venti! Vado! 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 Acqua Lada! Acqua! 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 Stai lato, Marci! Stai lato, Marci! Stai lato, Marci! Ancora, ancora, ancora! Tutto, tutto, tutto! Tra l'altro, parla! Ehi! Ehi! Sì, Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Sì, Sì! Acqua! No, Marci! Vieni dietro, Marci! Sì, Sì! Ehi! Balla! Spalla! Spalla! Sì, Sì! Grazie! Allunga, allunga! Fai lo consiglio, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Paglioli, porca puttana! Via, via! Caccia, caccia! Ehi! Che cazzo di una battaglia! Qua, qua! Di qua! Di qua! Di qua! Di qua! Di qua! Di qua! Dai, dai, dai! Dai, dai! No, no, no! Gira, gira! No, capo! Gaglioli, amico! Vai via! Ali! No, no, no! Basta di prima! Vamo! Sì, sì! Buona! Buona! Bravo! Bravo il Gertini! Bravo il Gertini! Bravo, sono grandi! Bravo, sono grandi! Vieni! Vieni, vieni! Dai, dai, dai. Dai, dai, dai! Alla, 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 alla.